Oggi andremo a realizzare questo coprispalle per bambina. Questa taglia è per i 3 anni, si può mettere d'estate, si può mettere in primavera, è realizzato in ciniglia, molto morbida, che ha quell'effetto di vellutino. È chiusa da un laccino, da un fiocchino che si può anche tenere aperto e rifinita tutto da un bordo a ventaglini. Quindi le maniche partono dal cerchio, che poi il cerchio continua e crea questo, motivo del collo e della parte davanti. Se voi prendete in esame la larghezza delle spalle, potete sapere che il giro delle maniche con la catenella, come vedremo poi, potrà essere calcolato a secondo dell'ampiezza delle spalle. Quindi l'ampiezza delle spalle è una delle misure fondamentali per poter calcolare la taglia. Quindi questo è un cerchio, che poi vedremo come si fa, e la fine del cerchio rappresenta la larghezza delle spalle, quindi a secondo della taglia che volete realizzare dovrete calcolare la fine del cerchio come la larghezza delle spalle. Da qui iniziano le catenelle che creano il giro manica. Ovviamente l'ampiezza del giro manica dipende dalla taglia, quindi andrà a aumentare a secondo della taglia, quindi non è semplicissimo iniziare da un lavoro e trasformarlo in una taglia. Se siete esperte però lo potete fare. Io vi darò delle misure di riferimento, giro manica, larghezza spalle, la lunghezza della manica e tutto, e potreste anche cambiare taglia. Ovviamente state ben attenti alle proporzioni, perché queste sono le istruzioni per realizzare una taglia a 3 anni. Per realizzare questo progetto ho utilizzato una ciniglia di cotone molto fine, lavorata a doppio, e un uncinetto numero 5. Iniziamo il nostro lavoro con un cerchio magico. Ci alziamo di 2 catenelle, stringiamo un po' il cappio e andiamo a creare in tutto 12 maglie alte nel cerchio. Chiudiamo il cerchio e andiamo a lavorare il secondo giro. Il secondo giro si fanno maglie doppie in ogni punto, cioè 2 maglie alte in ogni punto. Quando abbiamo concluso il nostro giro, andiamo a riconnetterci con una maglia bassissima alla primissima maglia e andiamo avanti così
a creare il cerchio, la geometria del cerchio perfetto. Per fare il disco piatto senza arricciamenti e senza ondulazioni, andiamo a fare il primo giro di 12 maglie alte, il secondo giro doppie, quindi 2 in ogni buchino, il terzo giro una sì, una no, dopodiché cominciamo ad aumentare lo spazio fra le 2 maglie doppie, vale a dire il terzo giro si è detto una sola maglia di separazione, il quarto giro 2 maglie alte singole e una doppia, il quinto giro 3 maglie alte singole e una doppia e così via, sempre aumentando di 1. In questa maniera il cerchio vi dovrebbe venire abbastanza piatto. Certo, il tipo di filato, la manualità della persona potrebbe creare delle piccole differenze. In quel caso, via via che aumenta il cerchio, andrete ad aggiustare questa proporzione. Comunque, generalmente la proporzione è questa, andando avanti così fino ad arrivare alla larghezza delle spalle in questo caso. Quindi, ricapitolando, io ho fatto un cerchio, diciamo piatto, senza che sgaletti e senza che si arricci, praticamente iniziando il primo giro di maglie alte, il secondo giro doppio, cioè che ci sono 2 maglie alte in ogni buchino, il terzo giro una sì, una no, il quarto giro 2 maglie alte e una doppia, poi 3 maglie alte e una doppia, 4 maglie alte e una doppia, 5 maglie e così via. Ovviamente a secondo della mano della persona, del tipo di filato e del tipo di uncinetto, poi questa formula si può un attimino adattare, nel senso che se si vede sgalettare si aumenta un pochino le maglie prima di rifare la doppia, fino ad arrivare circa 26, 27 centimetri è il diametro della larghezza delle spalline della bimba. Quindi io andrò a mettere dei marker esattamente dove voglio che ci siano le maniche, perché questo sarà un cerchio che poi dopo qui si piegherà e diventerà un bel collo che gira e diventa il davanti. Io devo prendere il posizionamento delle maniche, quindi lasciando circa 20 centimetri e circa la porzione della circonferenza 23 centimetri, io vado a mettere i primi 2 marker, poi mi lascio in tondo, sono 14, dal primo marker metto l'altro marker e queste sono le 2 manichine, perché ora faremo un buchetto qui e andremo a continuare le maniche. Quindi questo sarà il collo che poi si girerà e farà da diciamo mostrina e qui inizieranno le maniche. Quindi a circa 26 centimetri di diametro io mi fermerò e comincerò a mettere marker. Quindi cosa farò? Continuerò con la solita maglia alta per il cerchio per altri giri, ma da qui a qui e da qui a qui farò un giro di catenelle, quindi sono 20 maglie, 20 catenelle e la circonferenza qui la continuo a fare attaccata, qui la continuo a fare attaccata e qui la continuerò solo sulle catenelle, in modo che mi vengano 2 buchetti. In questi buchi io costruirò le maniche. Quindi questa è la nostra primo scalfo della manica. Andiamo a costruire dal primo marker 20 catenelle in modo da avere la prima apertura della manica.
1, 2. Quando ho realizzato 20 catenelle, vado a riunirmi esattamente all'inizio dell'altro marker e faccio una maglia alta nel buchino del marker. Così. Poi vado avanti fino al prossimo marker a fare il mio cerchio in maniera normale, come se fosse un cerchio normale. Quando arriviamo all'altro marker, facciamo un'altra fila di 20 catenelle e andiamo a unirci a quello successivo, in modo da fare l'altro buco per l'altra manica. Il giro successivo si ripercorre lo stesso cerchio, però in questo caso sulle 20 catenelle che abbiamo fatto per fare il buchino della manica, andiamo sopra le catenelle e continuiamo il cerchio con i soliti aumenti progressivi. Quando arriviamo a circa 40 centimetri di diametro, ci fermiamo e facciamo un giro di V per fare tutti i ventaglini. Vediamo come creare le V che determinano la prima riga dei ventaglini. Quindi si fanno innanzitutto 6 maglie catenelle per alzarci. Si iniziano le nostre V facendo 6 catenelle e una maglia alta all'interno del buchino di partenza, poi una catenella, si saltano 3 maglie di base, si fa una maglia alta, 3 catenelle, una maglia alta e una maglia di separazione. Poi si saltano 3 maglie, una maglia alta, 3 catenelle, una maglia alta e una catenella di separazione e andiamo avanti così per tutto il giro. Giro successivo, in tutte queste V dobbiamo fare i ventagli, quindi iniziamo dalla prima V, ci alziamo di 2 catenelle, 3 catenelle, andiamo a fare la prima maglia bassissima nella maglia precedente, nel buchino precedente e iniziamo a fare delle maglie alte dentro la V. 3. Fatte 7 maglie alte, facciamo una maglia bassissima nello spazio fra le 2 V. Andiamo adesso a fare direttamente 7 maglie alte nella prossima V, qui dentro. Quindi 1, 7 maglie alte e una maglia bassissima nell'intermezzo fra le 2 V. Andiamo a fare le prossime 7 maglie alte dentro la V e così via fino in fondo, fino ad arrivare al solito punto. Una volta realizzato lo scalfo della manica di qua e di là, sono andata a riprendere i punti della manica, che erano 20 punti, e ho realizzato la manichina con ogni tanto una diminuzione, in modo da fare venire, diciamo, il polso affusolato. Poi l'ho decorata con la stessa decorazione che c'è sul bordo. Adesso andiamo a vedere come ho realizzato questa manichina. Ho messo un marker
sotto il braccio. Da qui partirò ogni volta a fare il giro della manica tutto in tondo e ritornerò sempre qui, quindi tutte le diminuzioni verranno fatte su questo lato qui. Quindi andiamo a vedere come realizzare la manica. Quindi andrò a iniziare la mia maglia alta da sotto il braccio. Quindi riprenderò tutte le maglie esistenti di base e vado a fare un giro completo di tutte le maglie. Per fare il secondo giro mi alzerò quindi di 3 catenelle e percorrerò tutto il giro facendo 2 diminuzioni vicino al marker che mi indica il sottobraccio. Quindi 4 maglie diventeranno 2 maglie. Facciamo tutto il giro e poi vediamo come fare le diminuzioni. Tutto il giro lo faccio normalmente con un giro di maglie alte. Quando arriviamo in prossimità delle 4 ultime maglie, andiamo a fare le diminuzioni. Quindi prenderò la prima maglia come normalmente prendo per la maglia alta, ma invece di fermarmi qui vado in quella accanto e riprendo un'altra maglia. Quindi ho 4 passaggi sull'uncinetto, quindi farò i primi 3 tutte insieme e gli ultimi 2 tutti insieme. Questa diventa una maglia che in realtà prende 2 alla base e quindi è una diminuzione di una, e poi ne faccio un'altra per fare 2 diminuzioni. Queste sono 2 diminuzioni e vado a unirmi con la precedente. Faccio un giro di maglie alte e vado a fare altre 2 diminuzioni. Continuo il terzo giro. Nel quarto giro si fanno le maglie così come si presentano, senza diminuzioni. Per il quinto giro avanziamo di una catenella in modo da avere sempre le diminuzioni sul marker e andiamo a fare un altro giro di maglie alte e agli ultimi 2 punti facciamo una sola diminuzione. Finito il 20° giro, ci alziamo di 6 catenelle e andiamo a fare la prima maglia alta dentro il primo buchino e cominciamo a fare le V esattamente come nel bordo del golf. Quindi andiamo a fare tutto un giro di V, salto 3 maglie, 3 catenelle, una maglia alta nel solito buchino, una di separazione, salto 3 maglie e vado avanti così per tutto il giro. Una volta finito il giro di V andiamo a farci i soliti ventallini come sempre, quindi andiamo a percorrere l'interno della V con 7 maglie alte, una maglia bassissima e poi 7 maglie alte e andiamo avanti così per tutto il giro. Quindi all'incirca a questa altezza andiamo a mettere l'uncinetto e facciamo un cordino di catenelle. Ho lavorato insieme anche le codine per poter allacciare il nostro fiocchino.